Fatale l'ultimo colpo messo a segno qui a Treviso, in questo supermercato lungo la Noalese. 100 gli obiettivi scritti in un foglio nascosto tra i vestiti di lei da derubare tra Friuli e Veneto Orientale nel mirino della coppia criminale in trasferta dalla Croazia. 41 anni lui, 31 lei. Coppia di ladri smascherate fermata ieri dagli agenti delle volanti di Treviso dopo che nel giro di poche ore aveva derubato ben 4 supermercati nel veneziano. Nel mirino una lista specifica di prodotti alimentari, 500 euro in barrette di cioccolata all'autogrill lungo la A4 in località Fratta, Portogruaro, 300 euro in insaccati rubati in un ipermarket di Mira, 200 euro in formaggi e liquori al supermercato di Campagna Lupia. Il raid sarebbe continuato lungo tutto l'asse del Trevigiano se i poliziotti non li avesse fermati per il fare sospetto nel parcheggio del market lungo la Noalese. Agenti che avevano appena fermato una romena di 39 anni, sorpresa a rubare 500 euro in prodotti per uomo, quando, ad attirare la loro attenzione, il fatto che la coppia, alla vista dell'arrivo della Pantera, avesse cercato di scappare laddove non c'era alcun motivo apparente. Quindi il fermo, la perquisizione in auto e il ritrovamento della refurtiva.